Música amici per tratti qui su mandrami gaming il canale più ragnatele sviluppate del tubo ragazzi perché l'episodio 10 appunto è sviluppo di ragnatele senza essere proprio sviluppo di ragnatele vediamo subito che cosa ci riserverà questa gran gourmet puntata dei gameplay bene non cogliamo siamo loro siamo troietta ecco allora possiamo non è la nostra prima volta l'inferno niente di nuovo per noi già come i vecchi tempi la vecchia fbc caro mister mcdonald l'ultimo big mac ti fuffa dalla perché se era mezzo mosso possibile come sto ricoglione io allora io un'idea ce l'ho andiamo sul ponte attiviamo le paratie e preghiamo bene ora che è tornata la corrente forse si può accedere al sistema di manutenzione ok che devi controllare ok d'accordo ci vediamo sul ponte bene si raggiungi il ponte raggiungi il ponte già me so raggiungere il ponte in 4 e 14 anni si guarda che giro che devo fare io devo arrivare fino a lì vado dritto per dritto di qua vai barbetta ti comandiamo noi oggi vai barbettonso sei uno di noi barbetta uno di noi uno di noi barbetta uno di noi uno basta basta così bene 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 e dai jesu paceci ok mi ha salvato quindi siamo sfottutamente sulla strada giusta perché c'è questa musica da thriller no è morto sì non è vero è morto mi ha detto tutto allora sai cosa devi fare va bene oh merda fermi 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 tacci i vostri a barbet ma non te puoi far sbragar così da questi eh e che cavo ma pesi 150 kg peserà più da loro e dai jesu mica puoi farse brutte figuracce davanti al mondo intero eh e andiamo su dai barbetta animo eh non ti collassare per così poco barbettonso allora no credo che no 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 infatti no dobbiamo scendere di qua una pietra si è una pietra il mandra si fa di sostanze dopanti segrete proprio che lo trocano e dai che dovrò fare qua dovrò scendere scendo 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 poi vado di qua e qua oh merda ah ah no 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 ahhh eh ma dai tutta sta a fare ok si oh sei lenta a sparare ma che cazzo adesso mi vede strano non ho capito ahahah oh ho finito pure oh niente no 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 i'm fuck it i'm fuck it fuck it ha una foto cheese niente non sono arrivato al 100% non mi regalato ancora il beta Dai su Dai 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 Barbetta forza Barbetta Guarda che Questo non è ancora morto Non è ancora morto Barbetta non è ancora morto Sfregate Ok Senti come ansia Mar Barbetta Miafa A meno che Non trovo un'erbettinza Senti come Fa proprio Erba Erba Ci date una fottuta erba ragazzi Dai ragazzi Ragazzi scherzavo ragazzi Scherza Datemi un'erba Non voglio morire Che poi mi tocca No Devo andare sul punto Non è il caso di perdersi Meno male che mi hai avvisato Sennò Ok io salgo qua Mi fido di te Barbetta Mi fido di te Delle tue Abilità cognitive Allora Qua Qua deve esserci un'erbetta Per forza Dai No Però c'è altro Cos'è qua Diario ufficiale Dell'ufficiale Le comunicazioni Ho fatto la scelta giusta Venendo la passeggiata Giornuto e merda Quelle fottute Bla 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 Si sono in trappola Carne carne Mangiare Mangiare Ok E' qualcuno che ha fatto Una brutta fine Non avevo dubbi A riguardo Ma dove va andrà Aspetta E lì c'è stanno Delle cartucce Cartucce Oh Ci ho avuto Allucinazioni Cartucce Eccole Beh Barbetta Guarda Mi sa che l'unica strada giusta Era questa Io Non ti vorrei Niente Però Come di Tu lo saprei Spiegare Ma vuoi di che è questa Quella giusta Eh Ma hai detto Meglio Meglio Non perdersi Perdersi Eh Invece poi Scopro che No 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 Vedi Barbetta resistente Esci da qua però Esci da qua che sei fottuto Come faccio adesso Come faccio No Non ce la faccio Oh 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 Eh beh Era normale Che crepas Ok Siamo grosso modo Dove eravamo prima Ragazzi Questa volta Li Spaccheremo In due Li distruggeremo Li faremo male Non vi avvicinate Non vi avvicinate Non vi avvicinate Merdace Ah Eh Ho trovato un'erba In giro Nel frattempo No Via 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 Ok Morti Perfetto Ok A te Tu sei bello Tosto Sei Ma falla finita Cazzaro Che cazzo Che schifo sei Mi ricordi Presidente Sì Il quattro Sì Tre Fermo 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 Allora Non ci abbiamo qualcos'altro di più Eh Oh Finalmente Dimmi che era questa la strada giusta Ti prego Grazie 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 Ponte Ponte Dobbiamo andare al ponte Andiamo a ponte Niente ponte di comando per il barbetta Assolutamente largo Parker Dove sei Sono quasi al ponte Io sono già qui Comincerò ad abbassare le paratie Hai fatto presto Sei tu che stai lento E mi devi un'altra cena A proposito Non ti ho mai offerto il drink Che ti avevo promesso un anno fa Non importa Vorrà dire che ti sdebiterai di tutto In una volta sola Ok d'accordo Non muovere il vino Intanto l'ascensore è infinito Manco me stessi a trasportare Non so Paradiso Manco me stessi a trasportare Su Columbia proprio Tu Ok Ok Questa che è Ferma là Bottana Sapevamo tutto Sapevamo Parker Una spia si è infiltrata Nella BSA Una talpa di morgo Sì Forse secondo me sì Già È per quello che gli hai sparato Ma che stai dicendo Dai citta Ferma lì What the fuck Mr. MacDonald Il Big Bang ti ha salvato La patatina mi ha salvato La patatina salva sempre amici Cerca di attivare il programma Di autodistruzione della nave Prima mangiamoci un cibo Cosa? Vai ferma lì Non dovresti usare le mani in quel modo Comunque Parker Sono io È zitta Non posso fidarmi del tutto Non ancora Aspetta Stai calmo Sei troppo tenero Fermo Fermo No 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 Eh infatti La cazzata La patatina Adesso devi Adesso devi rimediare Fermo con quel dito Siamo fottuti Siamo fottuti Chi ci salverà Sapevo che O'Brien Aveva un tirapiede Dirò a Morgan Che eri tu Jessica Non preoccuparti della cena Ora siamo pari Mi dispiace Parker Quello che ho visto Fammi tacere Valle dietro Ma tu Varei Dai Sbrigati Guarda io un cibo Sbrigati Corri Big Mac Un gelatino Da 80 centesimi In euro Quelli che non sanno Da niente La plastica In bocca Dai Parker C'hai due chili Di esercizio Ampance C'hai un trippone Di 80 chili Non puoi morire Con un proiettile Sulla gamba C'hai un prosciuttone Al posto De una gamba De un quadricipite No vabbè No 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 C'è la musica Triste Dai Dai Forza Andiamo avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Aio Eh no Ma vedo male Addio nave Addio segreti Addio laboratorio Addio forse Vaccino del virus Penso di sì Questa non è La Zenobia La Semiramis Però Ci stavano Dunami Bene La fiera Quense Miramis Ha scelto la morte Piuttosto che Subire un oltraggio E così sarà Ah no No stiamo sulla Zenobia Con gli altri due Per Seguenza di autodistruzione Avviata A tutto il personale Evacuazione immediata La sequenza non può essere Anorlata Scarco matto Sembra che il mio brillante Giovane assistente Abbia fatto l'ultima mossa Bene Ti ho finalmente Chiarito la situazione Chiara come il giorno Finalmente Ora datemi un paio di steroidi Comincia a contare Morgan Come ultime parole Non sono molto originali Fuck you Ma buona fortuna signori Ok Ok Questa porta fottuta Si è aperta Sì Andiamo Via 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 Vai Bravo Io sei quant'è Ammazza che gentiluomo Proprio Ho un amore sei Aspetta Non mi chiudo la porta fa Capitano Kirk Kirk è il vostro vizio Sì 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 Aspetta Non è quest'altra Sì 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 Un attimo Aspetta Dai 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 Beh Portaci su Sbrigate pure Sbrigate Sbrigate Ah Lo so Chris Lo so Eh grazie Dai dai Sbrigate Aspetta Tu stai andando Aspetta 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 Ma che No Che danno a sott'acqua Sì Devo andare sott'acqua Bene Comodo È comodissimo Tutto ciò Chris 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 No C'era un mod per le armi Vabbè Non fa niente Sopravviveremo Ok Vai Vai Sali su ste scale Sbrigate Sbrigate Che dobbiamo scappare Dobbiamo scappare Un'altra volta Non ciò voglio credere Non ciò voglio credere Stiamo sempre a scappare qua Ma quando è che ci ci volteremo E gli diremo Adesso mi faccia Aia Sì Un altro accessorio Per mod No Portapoluzione di pistola Ok Chris Chris Se tu non mi aspetti Eh Ah Beh No no Spaventa così Vai vai Tripling Di qua sto sculando Tutte le strade Amici Ah meglio Sculato Ah mo No Chris Chris Vabbè Addio Chris È stato un piacere Chi è È Parker È Barbetta quello È Barbetta Suppicante Barbetta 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 Dai E su Ars E su Dai Su Arsa sti prosciutti Forza Dai Dai Alza questi muscolacci Trippoi dei Jessica mi ha sparato Lavora per Morgan Dai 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 Su Oh merda Oh merda Aspetta Aspetta Sì Lo faccio preventivo No No Devo Devo aspettare Prima che si svegliano Sicuro Ok Non si sono svegliati Meglio così Meglio così Me ne vado da sta parte Fermi eh Fermi là eh Oh merda Ok Sì così Lo spengiamo No niente Lo so Ho fatto male Ho fatto Lo sapevo che non dovevo farlo Guarda adesso Premono sto pulsante E si risvegliano Guarda Che scemo Che so Sono stato proprio Stupido Oh merda Non ti montare la testa Oh merda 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 È merda No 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 Non fanno a devi Con questi Questi affari Ok bravissimo Bravissimo Ok vai Perché non posso passare Ok sì Vai Vai però Devi corr Devi corr Questo pesa 20 kg Se 20 kg Gli piacerebbe Per dito pesa 20 kg Dai Dai Su Su Un sacco De patate Muovite Parker Sì lo so Dai Su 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 Ecco Ma che vai avanti Devo spara Quella bombola Lai Di sbravo Di napo Forza Dagli che sei lento Dai Ma non lo vai Reggio e te Sparo io davanti No Non sarebbe più opportuno Dai dai Sì bravo Bravo Chris Dai Non ti preoccupare McDonald è ancora vivo Come dicevo La patata fa miracoli La patata del Mac Fa miracoli Forse non che Bravo Non ti preoccupare Vai Ci pensiamo noi Qui a salvarti Barbetta Vai Barbetta Vai Barbetta Te buzza Lascella pure Oltretutto No No Barbetta Quella madonna Chris E' Jean C'è una potenza Sovrumana Con braccio Chris Dai la mano Chris Chris E' bravo Dai spingi Dai che c'è l'isteroide Al posto di i bicipiti Dai Spingi Spingi Dai Dai che sta in palestra Tira Tira le tre cibite Forse Dai Dai che lo stavo in brasha Spingi No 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 Barbetta Andiamo a fuori Barbetta Ma no A Chris Non sovira proprio No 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 Non lo fare No Barbetta Barbetta No Barbetta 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 Stupido idiota Non devi morire così Barbetta Al flambe No Barbetta Barbetta Adesso Che ci servirà Ebanini Breno Belpe Olal Vabbè No veramente Tristissimo Mi dispiace Per il nostro Povero Parker Veramente Un colpo al cuore Ragazzi Perfetto Ci ha salvato ragazzi Quindi io vi metto la pausa Quindi se il video vi è piaciuto Come sempre Ci goderemo l'autodistruzione Della nave Nel prossimo gameplay Quindi io vi saluto Vi ringrazio Vi rimando al prossimo video E condividete Commentate Mettete in piace Quelle cose mandrose lì Quindi vi saluto Vi ringrazio Vi rimando al prossimo video Ciao Ciao